Salute a tutti. Sappiamo oggi che dopo il delitto dei francesi a Scopeti nel 1985 il mostro non colpì più. Oggi ormai, da tanto tempo siamo sicuri, però all'epoca ci volle un po' prima di accorgersi che effettivamente il mostro poteva aver smesso la sua sciagurata carriera. Arrivò l'86 dopo che per diverse estati aveva sempre colpito e il mostro non colpì. È vero che in carcere c'era Salvatore Vinci e alcuni pensavano che il mostro non aveva colpito perché era lui, e essendo in carcere non poteva aver colpito. Nell'87 stessa cosa, il mostro restò in silenzio, però in carcere c'era ancora Salvatore Vinci. Nell'88 ancora il mostro non colpì, Salvatore Vinci era fuori, assolto dal presunto omicidio della moglie, però si pensò che magari era troppo fresca la sua incriminazione e non aveva colpito. Nell'89 stessa cosa. A fine 89, mi sembra al 13 dicembre, uscì la sentenza Rotella che chiuse la pista sarda prosciogliendo tutti i sospettati e a quel punto, che anche nell'89 non aveva colpito, si poteva cominciare a pensare che questa vicenda dei delitti del mostro di Firenze rimanesse un caso irrisolto e pian piano entrasse nella storia e nella leggenda. Però c'era qualcuno che non era d'accordo. Leggiamo da L'Espresso del 14 gennaio 1990, un mese dopo la chiusura della pista sarda. Dopo tanti anni qualcun altro forse avrebbe lasciato perdere. Io non ci riesco. Non mi stanco di cercarlo. Mi sembra impossibile che riesca a farla franca. A parlare era Pierluigi Vigna in un'intervista. Pierluigi Vigna che lo vediamo qui in un fotogramma della trasmissione Telefono Giallo del 6 ottobre 87. In questa trasmissione Vigna aveva partecipato e nell'87 si era in attesa del processo a Salvatore Vinci e, come ho detto, molti pensavano che il mostro era lui. Non Vigna, che in questa trasmissione parlò di un mostro sconosciuto, facendo anche un appello alle persone che lo potevano conoscere. Partecipò anche Mario Rotella, tra l'altro, però non era in studio, ma venne trasmessa una sua dichiarazione precedente. Io penso che già in quel momento Vigna, già da prima, Vigna aveva in mente il suo mostro. Lui riteneva di sapere già chi era il mostro. Chi era Pierluigi Vigna? Pierluigi Vigna è morto nel 2012 a 79 anni, era un magistrato fiorentino che negli anni dei delitti del mostro era sostituto procuratore. Sappiamo che i PM referenti per i delitti del mostro erano Silvia Della Monica, che poi dopo andò ad altro incarico, e Adolfo Izzo, entrambi più giovani di Vigna. La Della Monica era 15 anni più giovane, Adolfo Izzo era 10 anni più giovane. Erano magistrati di esperienza minore e dietro le quinte c'era sempre lui, c'era sempre Vigna. Era lui che prendeva le iniziative più importanti, come successe dopo il delitto di Vicchio. Dopo il delitto di Vicchio sappiamo che ci fu la grande delusione per il presunto mostro che era in carcere, Giovanni Mele, e che il delitto di Vicchio dimostrò che non era. E lì ci fu la diaspora, diciamo, tra ufficio istruzione da una parte e procura dall'altra. In procura, a capo, diciamo, di questa diaspora c'era proprio lui, Pierluigi Vigna, che prese delle iniziative. La prima grossa fu la costituzione della SAM, la squadra antimostro, che così sarebbe partita in sordina alla guida del capo della squadra mobile Sandro Federico, poi sarebbe stata potenziata, ma questo lo vedremo. Ma prese anche altre iniziative, fu commissionata una perizia a Francesco De Fazio, importantissima, però poi non fu utilizzata per come avrebbe meritato. Nell'85 ci fu anche un'altra iniziativa importante che fu quella della taglia dei 500 milioni, della quale Vigna si pentì amaramente,
perché non dette risultati e costrinse gli inquirenti a un super lavoro per verificare tutte le segnalazioni assurde, inutili che c'erano state. Poi Vigna diventò diciamo, da sostituto procuratore, poi nel 91 mi sembra diventò procuratore capo, 91-92 forse, e da lì il suo impegno, poi lo vedremo, in questa vicenda diventò più importante. Ma a questo punto, prima di continuare con il racconto di questa, diciamo, chiamiamola epopea, che poi sarebbe stata la vicenda di Pietro Pacciani, che era il personaggio individuato da Vigna nelle indagini, vorrei puntualizzare qualcosa sulla figura di Vigna. Ecco, purtroppo negli ultimi anni si è assistito all'emergere di notizie, di illazioni assurde sulla figura di questo magistrato che era un magistrato molto capace, che naturalmente, come tutte le persone capaci, poteva sbagliare e sbagliò, ma si sentono delle cose assurde. Le più gravi sono quelle di un personaggio che basta guardarlo che fa pena. Questo però non lo autorizza a gettare fango su persone che nemmeno possono difendersi perché sono morte, ma il problema non è lui, il problema sono quelli che gli danno il palcoscenico. Cioè si è visto in televisione delle accuse assurde, cioè Piero Luigi Vigna che avrebbe partecipato a messe nere nelle quali avrebbe bevuto del sangue da una coppa, messe nere naturalmente nell'ambito di questi delitti del mostro con i feticci, cioè tutte quelle nefandezze lì, delle storie assurde. E insomma, questo personaggio che si è permesso di gettare del fango così su non so io con quali prove, nessuna prova, solo le sue parole, no? Che tra l'altro sono poi nate da ricordi che sono stati ripescati nel subconscio, chissà come quelli di Nesi. Ma non c'è soltanto, questo diciamo è l'estremo, ma ci sono anche altri personaggi. Ce n'è uno che fa video, diciamo, soporiferi, dice sempre le stesse cose e l'ha presa con l'idea che il mostro sarebbe un uomo dello Stato e quest'uomo dello Stato sarebbe stato individuato da Piero Luigi Vigna alla fine dei delitti e per non dare addosso a un collega si sarebbe incaponito su Pietro Pacciani come paravento. Anche questa è una storia assurda, cioè dove sono le prove di una cosa del genere, no? Sensazioni dovute a interpretazioni di interviste, di accenni, cioè cose che meno male che questa persona poi dice di tener conto soltanto degli atti. Tra l'altro bisogna tenere presente che quando si getta fango sugli altri, anche magari che sono morti e che non possono difendersi, il fango viene gettato anche sulle loro famiglie, sulle persone che sono rimaste, e questo è il caso per esempio di Calamandrei, dove si continua a tirare fuori la storia che sarebbe stato qui, sarebbe stato là, no? Ci sono delle persone che sono rimaste nonostante che questi siano morti. Io ho avuto occasione di avere un contatto con dei familiari di Piero Luigi Vigna e ho potuto toccare con mano il loro sconcerto di fronte a una cosa del genere. Cioè, insomma, è capibile questo. Comunque, lasciamo perdere. Diciamo, io quello che posso dire è che Piero Luigi Vigna, a mio modestissimo parere, come io ho fatto con tutti gli altri personaggi che ho incontrato in questa vicenda, ha fatto degli errori e io quegli errori non mancherò di evidenziarli, naturalmente specificando bene i motivi che mi inducono a ritenerli degli errori, non così gratuitamente, no? Tanto per dire, come ho fatto per esempio con Mario Rotella ho fatto così, come ho fatto anche non con inquirenti, con per esempio le tesi dell'avvocato Nino Filastò, che non mi trovano consenzienti, io ho dato la mia versione, il perché non mi trovano d'accordo. Lo farò anche con Piero Luigi Vigna. Io penso che Piero Luigi Vigna, lo dico così, poi magari durante i video di questi saranno diversi video su questa vicenda di Pacciani, io dirò poi, specificherò poi i motivi.
Io posso dire che secondo me Piero Luigi Vigna, un magistrato molto intelligente ma fin troppo sicuro di sé, fece un primo errore andando a individuare un elemento, era così sicuro che il mostro fosse lui ma non aveva le prove e poi in effetti il mostro a mio modestissimo parere non era affatto lui. Questo fu il suo primo errore. Il suo secondo errore fu quello poi di, una volta che non riuscì a farlo condannare come serial killer unico, fu quello di allargare il campo. E lì purtroppo commise l'errore che io così posso equiparare il suo errore a quello di chi ha tentato nel passato di debellare, che ne so, una specie per esempio infestante introducendo un'altra specie che mangiava quella. Mi sembra che c'è stato un caso alle Hawaii o qualche posto del genere con una lumaca, che c'era una lumaca gigante, fu introdotta un'altra lumaca che mangiava quella e questa lumaca poi mangiò oltre la gigante, mangiò anche tutto il resto e adesso è diventata una specie infestante. E io penso che poi è andata così perché da dare dei complici a Pietro Pacciani si è arrivati a lui stesso, a Vigna stesso che beve il sangue da una coppa, no? Io penso che i due errori fondamentali suoi furono questi. Comunque, tanto per dare un'idea di che cosa intendo con l'errore che potrebbe aver commesso Piero Luigi Vigna, vi voglio leggere un passo di questo romanzo, Il mistero della Camera Gialla di Gaston Leroux. Gaston Leroux è un autore a cavallo tra 800 e 900. Io non l'ho letto questo libro, io leggo soltanto, non ho tempo di leggere purtroppo, leggo soltanto qualche fumetto prima di addormentarmi, Tex Willer, Zagor, Dylan Dog. Questo l'ha letto mio figlio Andrea e mi ha segnalato un passo molto interessante che vi voglio leggere. Premetto che il libro ha come protagonista un investigatore dilettante che si chiama Rouletta B, non so se l'ho pronunciato bene, e ha il suo contraltare in un investigatore professionista, un poliziotto che si chiama Frédéric Larsan. I due si trovano in contrasto sulla valutazione dei vari delitti che avvengono. Ecco, c'è una discussione tra di loro dove l'investigatore dilettante rimprovera il professionista in questo modo. C'è qualcosa, signor Frédéric Larsan, che è molto più grave del fatto di brutalizzare la logica, ed è quella conformazione mentale propria di alcuni poliziotti che li porta, in perfetta buona fede, ad adattare pian piano quella logica alle necessità delle loro concezioni. Voi avete già la vostra idea sull'assassino, signor Fred, non negatelo, e il vostro assassino non deve essere stato ferito alla mano, altrimenti la vostra idea non starebbe più in piedi. E avete cercato e avete trovato qualche altra cosa. È un sistema molto pericoloso, signor Fred, quello di partire dall'idea che ci si è fatta dell'assassino per arrivare alle prove di cui si ha bisogno. Questo sistema potrebbe condurvi lontano. State attento all'errore giudiziario, signor Fred, è in agguato. Ecco, bisognerebbe riflettere su questo passo perché è quello che è successo, secondo me, nella vicenda del mostro di Firenze. Ma vediamo chi era l'assassino individuato da Piero Luigi Vigna. Questo l'ho già detto, era Pietro Pacciani. Lo vediamo qui in una foto che non è datata, è in giro sul web, non è datata, ma credo che sia più o meno della metà degli anni 70, in concomitanza con il delitto di Borgo San Lorenzo. Lo dico perché le figlie sono Rosanna, la più grande, e Graziella, del 66 e 67. E Rosanna avrà, non so, una decina d'anni, per cui penso che siamo a metà degli anni 70. Qui vediamo la moglie, ecco, io non ho trovato foto della moglie più giovane, qui è la moglie anziana che fa vedere una foto della famiglia che probabilmente è di un anno o due più recente della foto precedente. Ecco, si vede la famiglia lì vicino, attorno al tavolo. Allora, Pietro Pacciani chi era? Premetto che le maggiori informazioni sulla vita di Pietro Pacciani si trovano in questo libro, La leggenda del Vampa di Giuseppe Alessandri, un libro che è uscito
nel 95, appena dopo o in concomitanza con la condanna in primo grado di Pietro Pacciani. Un libro bruttissimo, a mio modesto parere, cioè è pieno di notizie, è ipercolpevolista al massimo, con una violenza sulla logica che è veramente assurda. Come non bastasse, 20 anni dopo è uscita la riedizione dove entrano dentro anche compagni di merende, per cui si fa un po' una giravolta, come era già successo in sede processuale, dall'assassino unico con il blocco Schizzenbrunnen, con la pallottola nell'orto, alle confessioni di Lotti, no? Cioè, una cosa. Però comunque le notizie su Pacciani, le maggiori notizie su Pacciani sono qua. L'autore, Giuseppe Alessandri, penso che fece un gran lavoro di ricerca, di testimonianze, eccetera, e questo gli va riconosciuto, naturalmente. Io ho scritto diversi anni fa un saggio sulla figura di Pacciani, un saggio che non ho mai pubblicato e che credo che mai pubblicherò. Vediamo qui il frontespizio del documento Word, che è ancora lì giacente. Si chiama, io l'ho chiamato, l'epopea di Pietro Pacciani, la costruzione di un falso mostro. Ecco, io mi avvarrò di questo scritto per raccontare quello che racconterò in questo video e nei prossimi, e via via magari approfitterò anche per leggerne qualche passo, perché ci sono delle cose che ho raccontato, che le ho raccontate con quelle parole e non penso che riuscirei a dirle meglio così a braccio, per cui magari leggerò qualcosa. Ecco, come adesso, dove vi racconterò quello che io ho capito della storia di Pietro Pacciani. Non mi dilungherò troppo, farò diciamo un riassunto un po' delle sue vicende per far capire che tipo era. Pietro Pacciani nacque il 7 gennaio 1925 in una famiglia di contadini ad Ampinana, minuscola frazione di Vicchio, poco distante dai luoghi di due dei futuri delitti del mostro, Borgo San Lorenzo e Vicchio, 10 e 3 km in linea d'aria. Ecco, qui vediamo quello che oggi dà Google Earth di Ampinana. È un posto con qualche casa qua e là, io non so dove era la casa di Pacciani, ma insomma il posto è quello. Ecco, si può vedere qua la distanza di Ampinana da Borgo San Lorenzo, una decina di chilometri. E qua invece si può vedere la distanza dal luogo del delitto di Vicchio, circa 3 chilometri. Ecco, questo è un po', diciamo, come se il destino avesse già assegnato, avesse già, diciamo, deciso per Pacciani, facendolo nascere in un posto dove sarebbero avvenuti poi due delitti del mostro di Firenze. E questo, il fatto di essere nato lì e poi essere vissuto lì per diversi anni non fu, diciamo, un elemento irrilevante nel aumentare i sospetti su di lui. Continuiamo. Era il primo di 2 figli. Una sorella arrivò 11 anni dopo. Appena conseguita la licenza elementare, il piccolo Pietro fu portato con sé dal padre a lavorare nei campi, come era prassi nelle famiglie povere del tempo, abituandosi così alla dura vita del contadino, alla quale sarebbe rimasto legato per tutta la vita. E lui diceva di essere un lavoratore della terra agricola. C'era questa espressione colorita, lui aveva un linguaggio molto colorito, che dice quello che lui riteneva di essere, anche se poi avrebbe fatto 1000 altri lavori. Era uno che si arrangiava. Insomma, amava definirsi così. Complice qualche bicchiere di troppo, diventato grande, il problema principale di Pietro si rivelò il brutto carattere, rissoso, impetuoso, che forse era all'origine del suo soprannome Vampa, il Vampa. Si dice che quando si arrabbiava diventava rosso e per cui gli venne dato questo soprannome di Vampa. Ma c'è anche un'altra versione, una versione che è quella di un evento che accadde, lui che in una sagra di paese voleva fare il mangiafuoco e per fare il mangiafuoco si bruciò tutta la faccia, e questa è una seconda versione. Chissà quale delle due è vera. Questo suo brutto carattere lo faceva temere e scansare da tutti, anche perché, a onta della statura modesta e della corporatura normale, tra l'altro con spalle piccolissime,
si dice fosse dotato di particolare forza. Qui queste notizie non si sa bene se siano storia o se siano leggenda, io comunque le racconto. Nel 1944 si unì a una formazione partigiana, dove ebbe modo di entrare in contatto con le armi. Alla fine della guerra si ritrovò in possesso di 2 revolver, come tantissimi. Alla fine della guerra le armi che erano circolate durante la guerra, la gente cominciò se le teneva in casa e poi pian piano ci fu uno smaltimento, ci fu la consegna di queste armi, la richiesta del porto d'armi per poterle avere e così via. Ma all'inizio questo non era così e lui aveva questi 2 revolver, per cui ebbe modo di guadagnarsi la stima dei compagni per alcune azioni coraggiose, come quando ne portò in salvo uno ferito caricandoselo in spalla sotto il fuoco tedesco. Si trattava di Dante Ricci, avvocato penalista destinato a una luminosa carriera nel Foro di Firenze. Di lì a poco difensore dello stesso Pacciani, vedremo in quale occasione, e nel 1970, per uno strano destino, anche di Stefano Mele. Svolto poi con profitto il servizio militare, dal quale si congedò con l'attestato di mitragliere scelto, Pacciani tornò a Vicchio, al solito lavoro di contadino. Nel 1950 conobbe Miranda Bugli, una sedicenne già provata dalla vita, a quanto se ne sa era già rimasta incinta, con la quale si fidanzò e per la quale l'anno dopo si sarebbe messo nei guai. Perché si sarebbe messo nei guai? Si sarebbe messo nei guai per questo personaggio qua. Severino Bonini. Chi era Severino Bonini? Era un cenciaiolo quarantenne, alto e robusto, sempre in giro nella zona di Vicchio alla ricerca di materiale da comprare e rivendere. Secondo le risultanze del successivo processo, nel primo pomeriggio dell'11 aprile 1951, Pacciani lo avrebbe sorpreso in campagna, località Tassinaia, in atteggiamento amoroso assieme a Miranda, avventandoglisi contro e uccidendolo a coltellate. Avrebbe poi costretto la fidanzata a fare l'amore poco lontano, minacciando di ucciderla se avesse raccontato l'accaduto e promettendole metà della non disprezzabile somma trovata addosso al malcapitato cenciaiolo. In quell'occasione in cui Pacciani vide i due così avere questo approccio, c'è poi la storia famosa del seno sinistro, e questa la vedremo più avanti. Quella stessa notte Pacciani tornò sul posto per spostare e nascondere il cadavere, che però era troppo pesante, e quindi il tentativo di gettarlo in un vicino laghetto non andò a buon fine. Tenendo fede alla sua promessa, il giorno dopo divise il contenuto del portafoglio del morto con la fidanzata. 12.000 lire ciascuno. Ecco, quelle 12.000 lire erano 250 euro di adesso, che va bene, possono sembrare pochi, no? 250 euro di adesso, però bisogna pensare al momento che era il primo dopoguerra, cioè i primi anni del dopoguerra, non il primo dopoguerra, secondo dopoguerra, primi anni, in cui insomma veramente la gente era povera, e quei 250 euro di oggi potevano essere un qualcosa che poteva far gola. E in effetti vedremo poi più avanti che l'accusa a Pacciani fu anche quella di rapina premeditata. Vabbè, questo lo vedremo più avanti. Intanto i fratelli di Bonini, chiedendo in giro notizie del congiunto, giunsero a Miranda, che fu incalzata, cioè loro andarono a casa di Miranda e la incalzarono con una serie di domande, di fronte alle quali non seppe mantenere il silenzio, finendo per raccontare dell'omicidio. Insomma, questa povera ragazza votò il sacco. Arrestato la mattina successiva, Pacciani non negò, addossando però parte della responsabilità alla fidanzata, che lo avrebbe istigato a uccidere, fingendo di essere stata aggredita, e così fece arrestare anche lei. Qui abbiamo la rivista Crimen del 3 febbraio 1952, appena dopo il processo, che uscì con un articolo interessantissimo, del quale fortunatamente oggi abbiamo le fotocopie. Questa è la copertina, vediamo, è Miranda questa che abbraccia, non so, sarà una sorella, sembra una sua coetanea. Qui vediamo Miranda che viene condotta sulla scena del crimine. Sono interessanti anche le didascalie che vi leggo.
In questa pittoresca fotografia, tanto pittoresca da sembrare l'illustrazione di una novella di Dostoevskij, a parte i carabinieri, Miranda Bugli si reca sotto la pioggia nel bosco della Tassinaia, dove si svolse la tragedia. La ragazza non si diparte dalla sua enigmatica indifferenza, percorrendo il viottolo che deve ricordarle molte cose. Funzionari e giornalisti chiudono il corteo. Continuiamo con le foto di questo articolo di Crimen, e questa è una foto di Miranda e Pietro Pacciani tra i carabinieri. Leggiamo la didascalia. Ecco i due amanti durante il sopralluogo. Per una cavalleresca disposizione dei nostri regolamenti di polizia, soltanto l'uomo è ammanettato. Pietro Pacciani, fuori o dentro l'aula, ha sempre la testa bassa e non di rado le lacrime bagnano le sue guance. La donna invece si mostra chiusa e impenetrabile. Allora, il processo fu brevissimo, come erano i processi del rito inquisitorio. Si svolse a Firenze nel dicembre di quell'anno, nel dicembre del 51. Pietro Pacciani fu difeso con passione dall'avvocato Dante Ricci, il compagno partigiano cui aveva salvato la vita, che si preoccupò con successo di far prevalere il movente della gelosia su quello ben più grave della rapina premeditata, contestato dall'accusa. I due fidanzati dettero versioni diverse, con Pacciani che cercò attenuanti nel comportamento disinvolto di lei, e lei che cercò di accreditarsi come vittima del carattere violento e possessivo di lui. Non è che si volessero molto bene, no? Evidentemente, ma poi di fronte al pericolo del carcere. Qui vediamo un'altra delle foto di Crimen, Miranda Bugli mentre depone, e leggiamo la didascalia. La pastorella, noi in verità le pastorelle ce le figuravamo meno robuste, ma la vita non è che una serie di delusioni, poco galante il giornalista. In piedi viene interrogata dalla corte, vicino a lei è seduta la madre. Nella gabbia si intravede l'uccisore del cenciaiolo, nella sua abituale posizione di uomo finito. Qui vediamo invece una foto fuori dal tribunale. Questa è una testimone. Bruna Scarpelli, la puerpera impossibilitata a muoversi, è stata interrogata nella sua camera dal letto. Eccola mentre viene messa a confronto con un fratello della vittima, che la esorta a dire la verità. Da questo interrogatorio ci si aspettava un colpo di scena che non si è prodotto. Questa signora, Bruna Scarpelli, avrebbe visto molte cose. Questa era una voce che circolava tra le persone del posto e che arrivò alle forze dell'ordine. Sembrava che questa Bruna Scarpelli avesse visto un terzo uomo sulla scena del crimine, per cui i giudici vollero andare a sentirla. Lei aveva appena partorito e non poteva presenziare, non poteva andare in tribunale, andarono a sentirla a casa. Però poi la cosa si sgonfiò, perché lei disse che aveva soltanto visto un uomo e una donna, che poi sarebbero stati Bonini e la Bugli, da lontano incamminarsi verso il bosco, e per cui tutto si sgonfiò. Vediamo ancora, in questo fotogramma, vediamo la deposizione di Pacciani davanti a giudici. L'assassino del cenciaiolo, interrogato dal presidente della corte d'assise, risponde a bassa voce e a piccole frasi staccate, senza tuttavia mai dipartirsi da quella che è la sua tesi difensiva. Amava Miranda, la vide fra le braccia del rivale e la gelosia la accecò al punto di fargli commettere un delitto. Qui arriviamo all'ultimo fotogramma di questo servizio. Dopo la sentenza, l'avvocato Dante Ricci conforta il condannato che piange silenziosamente. Anche se la condanna era prevista, è un momento duro da passare, soprattutto quando, come nel caso di Pietro Pacciani, non si tratta di un criminale, ma di un omicida passionale. Continuiamo la lettura del mio scritto. Emessa il 5 gennaio 1952, la sentenza fu rivista in appello il 18 dicembre, con una condanna senz'altro mite per Pacciani. Circa 18 anni e mezzo, 4 in meno che in primo grado. Riconosciuto colpevole di omicidio volontario e furto aggravato, e una fin troppo severa per l'appena 17enne Miranda Bugli, alla quale fu addebitato il concorso in omicidio per una pena di 10 anni e un mese. Erano 6 anni e 8 mesi in primo grado.
Grazie ai condoni e alla buona condotta, Pacciani uscì dal carcere prima della fine della sua condanna. Uscì il 4 luglio del 64. Probabilmente questa foto è una foto risalente a quel periodo lì. Aveva 39 anni e qui insomma forse è un pochino più giovane, non lo so. Potrebbe risalire a quell'epoca. La sua antica fidanzata aveva scontato 6 anni e nel frattempo si era fatta una famiglia, mentre lui, con il padre morto e la sorella sposata, si trovò a vivere assieme alla madre anziana, adattandosi a svolgere vari lavori. Ormai quarantenne, il suo desiderio però era quello di trovare una moglie e coltivare la terra. Il 26 giugno 1965 si sposò con Angiolina Manni, una donna con qualche problema di testa, andando a vivere con lei. La madre e il suocero, a Badia a Bovino, frazione di Vicchio, in un podere ricevuto in gestione. Il podere si chiamava Podere Particchi, distante neppure 1 chilometro dal luogo del futuro duplice omicidio del 1984. Ecco, qui vediamo Angiolina, come ho già detto, foto di lei giovane io non ne ho trovate, qui la vediamo anziana, in atteggiamento molto battagliero. Nel 1966 e nel 1967 nacquero le figlie Rosanna e Graziella. Il parto della prima fu difficile e la moglie, rimasta per qualche giorno in coma, vide aggravarsi i propri problemi mentali. Dopo un paio d'anni la famigliola si trasferì in un altro podere, a Rufina, frazione Casini, dove di lì a poco morì la madre di Pietro, mentre il padre di Angiolina andò a vivere assieme a un fratello, per cui rimasero soltanto loro 4. Nel 73 ancora un trasferimento, questa volta in una casa colonica di Monte Firidolfi, frazione di San Casciano, dove Pacciani doveva occuparsi del bestiame del marchese Pierfranco Rosselli, del Turco. Secondo il suo racconto un lavoro molto duro che non prevedeva giorni di riposo. E qui abbiamo il destino che lo aveva fatto nascere in un posto dove ci sarebbero stati 2 delitti del mostro e lo fece trasferire in un posto attorno al quale ci sarebbero stati molti altri delitti. Nel 78 trascorse un mese in ospedale per un infarto e 3 anni dopo abbandonò la sistemazione di Monte Firidolfi per trasferirsi a Mercatale, altra frazione di San Casciano, dove aveva comperato e ristrutturato una casa in Piazza del Popolo. Pur disponendo di una pensione minima, come la moglie, nella nuova residenza Pacciani non rinunciò a lavorare, accettando incarichi di ogni tipo, dall'imbianchino al giardiniere, oltre ai soliti di contadino e allevatore. Nel 1984 riuscì ad acquistare una seconda casa, con orto annesso, ancora a Mercatale, in via Sonnino, ricavandone 2 appartamenti, uno per uso personale, l'altro da dare in affitto. E qui arriviamo al primo grosso problema di Pacciani dopo che ormai dal 51 aveva forse dimenticato quel suo incidente, diciamo così, della sua vita, di questo omicidio del cenciaiolo Bonini, dovuto molto probabilmente, chi lo sa, al suo carattere impetuoso o forse anche al tentativo di procurarsi dei soldi. Questo non lo sapremo mai. Il suo problema furono le figlie. E allora, lui in famiglia era un padre padrone, cioè trattava duramente la moglie che era rimasta menomata dal primo parto, e trattava duramente anche le figlie, le picchiava, le maltrattava. Però, per quello che se ne sa, le cronache, la verità anche giudiziaria, ci dice che le figlie, dopo che andarono a lavorare come domestiche presso una famiglia, si confidarono con la signora che le aveva appunto prese a servizio, raccontandole che il padre le approfittava di loro. Per cui da questo scaturì una denuncia e Pietro Pacciani fu accusato di molestie alle figlie e fu portato in carcere il 30 maggio del 1987. Riconosciuto colpevole nonostante i suoi tenaci dinieghi, l'uomo fu condannato a una pena di 8 anni di reclusione, integralmente confermata in secondo grado. Qui vale la pena però di accennare al fatto che secondo molti queste accuse delle figlie verso il padre non erano del tutto giuste. È importante questo fatto perché poi su queste accuse
Visto che al momento in cui Pacciani fu processato per i delitti del mostro, le prove mancavano, si batté molto su questo suo aspetto, diciamo, di violentatore delle figlie, no? Per dare l'immagine di una persona che forse non era il mostro di Firenze, ma era comunque un mostro e come tale, se veniva condannato, era meglio così. Ecco, per cui è abbastanza importante. E ci furono persone che ebbero dei dubbi su questa condanna di Pacciani. Io vorrei subito far notare una coincidenza. È una coincidenza, però le coincidenze, insomma, qualche dubbio lo lasciano. E la coincidenza è questa: se ne si va a vedere la sentenza di primo grado, eccola qua, si vede che il presidente è Antonio Parigi, ma i due giudici togati sono Enrico Ognibene e Federico Lombardi. Ecco, Enrico Ognibene sarà poi il presidente del tribunale che condannerà Pacciani in primo grado. Federico Lombardi sarà il presidente del tribunale che condannerà Vanni e Lotti in primo grado. È una coincidenza, però insomma le coincidenze, come ho detto, bisogna evidenziarle. Allora, come ho detto, qualcuno ebbe dei notevoli dubbi sul fatto che Pacciani avesse effettivamente violentato le figlie. Tra queste persone c'erano, per esempio, Francesco Bruno, che aveva fatto parte del suo staff difensivo, Francesco Bruno che è morto recentemente. Lui non era convinto che Pacciani avesse violentato le figlie e come lui anche l'avvocato che lo difese in appello, Marazzita. Leggiamo questo comunicato dell'Adrocronos del 12 marzo 1996. In un'intervista esclusiva rilasciata all'emittente radiofonica nazionale RTL 102.5, Nino Marazzita, avvocato difensore di Pietro Pacciani, ha dichiarato: «Ho preparato un'istanza di revisione del processo in cui Pacciani è stato condannato per la violenza alle figlie. Sono riuscito a trovare nuovi elementi di prova e questa settimana sarò a Firenze, in Corte d'Appello, a presentare una richiesta di revisione del processo Pacciani per la violenza alle figlie. Ho trovato nuove prove dalle quali e con le quali mi pare di poter dimostrare che in quella vicenda era innocente. D'altra parte, proprio da quella vicenda sono poi scaturiti tutti i gravi problemi di Pacciani, perché questo ha orientato l'opinione pubblica sfavorevolmente, ma io credo di poter ristabilire la verità. Pacciani non ha commesso il fatto che gli è stato definitivamente addebitato». Dunque Marazzita aveva intenzione di chiedere una revisione del processo che aveva condannato Pacciani per la violenza alle figlie. Poi non si sa se l'abbia chiesta, non si sa che iter abbia fatto, sicuramente non è avvenuta perché poi ci sono state tutte le vicende dei compagni di merende e poi Pacciani è morto. Però insomma lui era convinto che Pacciani fosse innocente per questa violenza alle figlie. Ma non era il solo. C'era anche un personaggio che stette vicino a Pacciani fino alla morte e che tutti conosciamo, era Suor Elisabetta. Ecco, Suor Elisabetta rilasciò un'intervista che è leggibile in questo libro. È un libro interessante questo, purtroppo è un libro che non è più disponibile, ma una delle sue parti interessanti è proprio questa intervista, concessa alle autrici che sono Alessandra Severi e Vilma Ciocci. Il libro si chiama Flop criminologico, il caso Pietro Pacciani. Ecco, loro intervistarono la suora, che raccontò delle cose molto interessanti. Qui è importante, leggiamo quelle relative alla questione delle figlie di Pacciani, ma ce ne sono anche altre che in video futuri potremo riprendere. Leggiamo adesso quello che dichiarò la suora relativamente alla questione delle figlie. Domanda: ci vuol raccontare l'incontro con Pietro Pacciani? L'ho conosciuto perché venne da me un detenuto e mi disse che c'era questa persona che mi voleva incontrare. Da lì abbiamo iniziato questi colloqui. All'inizio andavo a trovarlo ogni 15 giorni perché seguivo altri detenuti e lì ha iniziato a raccontarmi la sua storia, quello che era successo con queste figlie e mi ha raccontato cose che mi hanno fatto dubitare sul fatto che veramente se ne fosse approfittato. Che cosa l'ha fatta dubitare? Chiede l'intervistatrice.
Il Pacciani mi raccontava che picchiava le figlie, anche violentemente, ma si preoccupava dell'educazione di queste e dal momento che la moglie era mentalmente menomata, dopo essersi aperta ai punti di sutura dopo il parto, aveva avuto un'infezione ed era rimasta così, mentre prima era una donna di casa molto brava. Il Pacciani voleva un minimo di educazione per queste figlie, dato che la madre non riusciva a seguirle, vista la sua condizione mentale. Il Pacciani mi diceva che aveva anche comprato un'enciclopedia per le due ragazze e io stessa la vidi quando andai a casa sua. Voleva che queste ragazze studiassero, ma loro non ne hanno avuto voglia. Per questo dubitavo. E del rapporto con le figlie? Nei suoi racconti mi diceva che le aveva picchiate. Lui le aveva messe in un istituto, ma queste figlie sono state allontanate perché una notte sono scappate per andare con dei ragazzi. La superiora mandò a chiamare il padre dicendo che non poteva tenerle perché era troppo pericoloso. Lui era molto preoccupato perché avrebbe voluto farle studiare, voleva che imparassero un mestiere. Se non ricordo male, il Pacciani aveva comprato anche una macchina da cucire. Alla fine queste ragazze sono andate a lavorare a servizio in una famiglia. Sappiamo quanto Pacciani amava i soldi. In questa famiglia gli davano sempre una paga da apprendiste e lui, man mano che passava il tempo, voleva che le dessero uno stipendio che si meritavano. Ha minacciato anche la famiglia dicendogli che se le sarebbe portate via se non gli aumentavano la paga. Siccome questi non hanno aumentato lo stipendio, le ha portate via. Ricordo che una notte la moglie del Pacciani si alza per andare in bagno e trova il letto vuoto della figlia. Sveglia il Pacciani e aspetta che rientri la figlia e quando la vede rientrare ha agito con la sua irruenza. Ha preso la cinghia e l'ha picchiata. Questa ragazza il giorno dopo è scappata ed è andata al lavoro e dopo questo episodio è uscita la vicenda della violenza. È per questo che io ho dei dubbi, mi ha lasciato un po' perplessa. Penso che siano state aiutate da qualcuno. Ecco, qui più che aiutate penso che la suora intendesse fossero state insomma un po' istigate da qualcuno, no? Insomma, o come minimo fosse stato facilitato il loro tentativo di affrancarsi dal peso del padre che questo penso che si possa senz'altro sostenere che gravava loro addosso. Insomma, queste ragazze volevano fare la loro vita, magari sì, potevano anche incorrere nel pericolo di qualcuno che si approfittasse di loro, visto che erano delle persone fragili, ma insomma, volevano la loro libertà e il padre le soffocava. Potrebbe essere questo il motivo per il quale si sarebbero inventate, secondo la suora, secondo Marazzita e secondo Francesco Bruno, si sarebbero inventate queste violenze. Allora direi che per il momento ci possiamo fermare qui a questo video, diciamo così, introduttivo. Ci sarà una serie abbastanza sostenuta di video con i quali io cercherò di raccontare tutta questa epopea diciamo, di Pacciani fino ad arrivare alla sua condanna, alla sua successiva assoluzione e poi per entrare nel mondo dei compagni di merende. E pian piano ci arriveremo. Per il momento vi saluto.